Dobbiamo rendere conveniente ad un'impresa assumere una donna e aiutare le mamme a non sentirsi in colpa per la loro maternità. La ministra Elena Bonetti raccoglie un lungo e caloroso applauso dalla platea trevigiana, intervenendo in conclusione del seminario dedicato alle pari opportunità nel mondo dell'impresa e del lavoro organizzato da Unioncamere. Un appuntamento a cui hanno partecipato diverse autorità militari e civili, terminato con le cifre del sindacato che hanno riportato alla realtà. Nel 2020 su circa 450.000 posti di lavoro perduti, l'80% sono lavoratrici donne. I dati ci dicono che una donna desidera mediamente in età giovanile avere 2 figli,1, 2 figli,2. La realtà dei fatti ci dice invece che c'è un gap di libertà tra il desiderato e quello che si realizza nei fatti, perché nella realtà poi le complessità aumentano. L'obiettivo del Family Act, spiega la ministra Bonetti, è proprio questo: integrare famiglia e lavoro, dotando i territori di più servizi. Il Veneto è una realtà dove la presenza di asili nido è abbastanza in media con il contesto europeo, ma anche qui serve ovviamente incrementare l'occasione, l'opportunità per i comuni di fare domanda per questi fondi, per queste risorse di 4,6 miliardi, rappresenterà, sono certa, anche per il tessuto produttivo del Veneto un passo in avanti. Molto nel PNRR c'è anche per il lavoro. Tutti gli investimenti dovranno garantire almeno il 30% delle nuove assunzioni di donne e giovani. L'introduzione della certificazione per la parità di genere, finalmente raggiunta, abbiamo il documento, partiamo, le imprese che otterranno questa certificazione avranno sconti fiscali e vantaggi nell'ambito degli appalti, e la formazione delle ragazze nel mondo STEM, più di 1 miliardo di euro. Per le madri e le famiglie ci sono congedi da finanziare in toto, estesi non solo a lavoratori dipendenti ma anche agli autonomi e fino ai 14 anni d'età del figlio. Il disegno di legge del Family Act è alle battute finali. L'assegno unico, già entrato in molte case, raggiungerà, promette la ministra, entro fine giugno almeno 7 milioni di famiglie.